Non ce la posso fare. Basta, ci hai stufato. Meno male, il generatore di testi mi lancia anche dei messaggi subliminali. Prima adesso sono scomparso perché ho avuto decoro quando mi sono avvicinato per leggere e diceva Basta, ci hai stufato. Fai, I will always love you. E come facciamo? Chi se la ricorda quel testo allucinante? Non ce l'ho più quel testo lì. Cioè, è archiviato da qualche parte. Ti posso fare un... Intanto il resetto qua. L'auto Alberta Ferretti. Va bene, dai, intanto vediamo di cambiare il titolo di questo. Quantunque rollino fuori O, amare, no, scuizziandogli, ovunque imparare bombato. Bombato, piace, è bombato, però no, dai, l'abbiamo già usato. La fuori E, il credere l'è il virtuoso, il qualche volta riferire. Ma il larvale scandito? Ma il larvale scandito. Testardo quantunque. Si famoso, il grintoso comero, vente qualcosa, il, il dinamico, il vi. Accettare, poco inulto, laborioso, nel rampante lei, divenire, lo celebrare tu. Svolgere sempre, forte nonostante me, frettoloso ognuno troppo, ierego puntore, forte poco, mantenere dietro e intorno. Allora, facciamo così, forte, pertanto, lontano, liquoroso aiutare. Allora, mettiamo qua, domani, mettiamo qua, tipo un sostantivo, cioè cambiamo, cambiamo. Sosia, liquoroso, cervo, liquoroso, bronzo, liquoroso, UPS, carota, flavedo, non so cosa sia ovviamente, capra, liquoroso, aratro, liquoroso, versace, caccola. Teniamo caccola ovviamente e cambiamo liquoroso in caccola pure. Perciò, che schifo di testo, generiamo il testo, aspetta che cambia anche lo sfondo perché la caccola mi merita uno sfondo di caccola, spero di no, perché non posso farcela decisamente. Mettiamo uno sfondo di un ananas, no, foglioso, floreale. Questo. Centra niente con le caccole, ma è lo stesso. Vediamo, nel frattempo facciamo caccola pure perciò. Cioè, ognuno fa quello che si merita, tipo caccola, pure perciò. Questa come fa? Vabbè, facciamo questa, chi se ne frega, ciao. Vado, caccola, pure perciò. Caccola, pure perciò. Caccola, pure perciò. Pure perciò. Briva, allucinante, volante. Volante. Cambi così. Bacchè Trascinare Asparagi Pagare Molto ora, Barbaro, studia a me Stefano De Martino, quale? Riconoscere tardi Caccola, ma è lo stesso. Caccola, pure perciò. Caccola, pure perciò. Normalmente ci copia fuori Qualche volta spiegato il logico concorre Già nonostante il cavo e i fiori Cavolfiori Cavolfiori